La professoressa Gabriella Sartor, docente di lettere nella scuola superiore e amica dell'arte e degli artisti, ha una domanda per Giulio. Sì, allora mi sono soffermato davanti a quest'opera geometrica con e dei colori che mi hanno sorpreso, perché nella compresenza della stessa opera, cioè i colori caldi e nel centro però un occhio, quasi un invito di un colore, un azzurro, che peraltro a me piace tantissimo l'azzurro, ma mi ha sorpreso. Cosa ci vuol dire? Cosa ci vuol lì, cosa lei ha lì sentito? si fa riferimento a un personaggio già creato esistente e quel cerchio è il cuore di quel personaggio, questo rappresenta il cuore di quel personaggio, in questo caso, perché comunque le opere esposte qua vengono tratte da personaggi, da opere fumettistiche. Ho capito, però il cuore azzurro. Il cuore azzurro di questo preciso personaggio. Grazie. Comunque io un personaggio tendo a centrarlo e da lì muovermi intorno, tendo a centrarlo nel mezzo della tavola e da lì muovermi intorno, espandermi intorno alla tavola, dal centro. Professoressa Sartor, io adesso le chiedo una cosa, perché lei mi ha fatto ricordare cose antiche e sempre attuali. Questa casa di Pascoli che ha saputo ricostruire Sergio Dorigo. Lui ha ricostruito una casa friulana, però a noi è venuta in mente, a lei è venuta in mente la casa pascoliana. Sì, è la quiete, l'atmosfera, la famiglia, il fatto che siano piccole, umili, semplici, è un richiamo a noi del terzo millennio, che vogliamo l'apparire, vogliamo il grande. E che abbiamo bisogno ancora di piccole cose. Abbiamo bisogno, sì, è un inno a questa anche, grazie, sì. Ci parla di questa mostra nei confronti della quale ha nutrito una particolare sensibilità. Sì, allora io vado spesso alle mostre, ma per la prima volta mi trovo davanti ad un trionfo di affetti e di simpatia nel senso etimologico della parola, cioè ciascun membro della famiglia, pur essendo artista, è riuscito ad esprimere con le sue scelte pittoriche, stilistiche, le tracce della sua vita, è riuscito ad esprimere il suo mondo, ma è un mondo che pur nella diversità, il fotografo, il naturalista e il pittore che elabora il fumetto in modo molto alto, sono legate da un c'ho il microfono che devono farmi un'altra intervista anche dopo. E da un grande rispetto per l'osservatore. Il fatto stesso che il figlio qui presente abbia detto che preferisce non spiegare troppo, perché vuol lasciare lo spettatore che riesca a enucleare con la sua sensibilità, con la sua cultura, con il suo vissuto, con le sue esperienze, riesca ad enucleare il nocciolo, lui lo preferisce, anche se naturalmente poi in realtà poi la spiegazione l'ha data, ci ha aiutato a capire meglio, però non ritiene doveroso per l'artista dare un messaggio che spieghi l'opera. Ecco, è una forma di grande libertà di intendere, purtroppo al giorno d'oggi, no? È proprio tutta la carica di emozioni, di sentimenti, anche di riflessioni diverse, e però con un filo conduttore, come un filo rosso. È bello trovare, non è una collettiva, no. Pur essendo ci sono tre personaggi, ecco, tre personaggi, però un unico in cui l'individuo non è la monade, l'individuo fa parte della mano, è la mano di Padron Toni del Maravoglia, cioè ogni elemento, ogni quadro, ogni soggetto, ogni colore è legato a un filo di amore, di affetto. Il filo conduttore, si coglie questo.